Ben ritrovati con l'informazione flash di New Sicilia. I carabinieri di Catania hanno fermato nella notte il presunto autore dell'omicidio di Francesco Ilardi, 52 anni, morto all'ospedale di Aciriale lunedì scorso dopo essere stato ferito gravemente con colpi di arma da fuoco davanti al circolo privato di Aci Sant'Antonio. Ilardi, che aveva dei precedenti per truffa, era sposato ed era un allevatore avicolo. A Catania 4 persone sono state arrestate dai carabinieri della compagnia Fontanarossa in flagranza di reato per detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti. Tra di loro c'era anche un minorenne di 16 anni. Durante un'operazione antidroga in via Capopassero i carabinieri hanno notato i 4 sospetti che tenevano in mano buste di plastica e una radio ricetrasmittente, così coordinavano le operazioni di vendita. I carabinieri del nucleo radiomobile della compagnia di Palagonia hanno arrestato in flagranza un giovane pregiudicato catanese di 22 anni. Secondo le autorità il giovane sarebbe responsabile di furto aggravato e possesso ingiustificato di chiavi e grimaldelli. Il giovane, sorpreso a rubare, si è dato alla fuga ma è stato intercettato dai militari. Si cercano i complici. 2 palermitani sono stati arrestati dalla polizia per estorsione a seguito di un furto di un'automobile a Partinico, centro della provincia palermitana. La polizia ha avviato una serie di riscontri e accertamenti su malviventi noti per richieste estorsive collegate al fenomeno del cavallo di ritorno. Più di 1.000 euro per riavere l'automobile era il ricatto scoperto dalla polizia. E con questa notizia per adesso è tutto, grazie per averci seguito e arrivederci.